Oroscopo del giorno, sabato, 17 marzo, 2018. Ariete. Amore, ottimi programmi per questo fine settimana. La luna, in segno di fuoco come il vostro, oggi vi parla di buona compagnia e annuncia un feeling di coppia fuori da ogni aspettativa. I singoli all'ultimo momento potrebbero cambiare idea su una persona e indietreggiare. Lavoro, nuove occasioni vi si pareranno davanti, sappiate cogliere quelle più indicate per il vostro successo. Toro. Amore, la luna oggi appare un po' stile e tenderà a scompigliare progetti e sentimenti. Per fortuna il duetto Sole-Nettuno favorisce larmonia e tutto sarà mitigato. Nuove conoscenze in arrivo per i cuori solitari, alcune saranno solo a scopo damicizia, per le altre si vedrà. Lavoro, il lavoro vi assorbe completamente, ma la soddisfazione personale e la crescita professionale vi ripagano di tutto. Gemelli. Amore, la disarmonia Sole-Luna-Nettuno vi confonde e vi impedisce di agire secondo il vostro istinto. Riordinate le idee su una storia su cui avevate puntato tanto. I single dovranno avere più fiducia nelle loro qualità e attenere con il sorriso l'amore. Lavoro, avrete mille progetti in mente per chiudere al meglio la settimana lavorativa, ma la disorganizzazione regna sovrana e rischiate di non concludere nulla. Cancro. Amore, ci sarà una gran voglia di venire incontro alle esigenze della persona amata, perciò farete di tutto per superare ogni ostacolo o incomprensione. I cuori solitari dovranno fare attenzione a non impellagarsi in storie poco convincenti, siate voi stessi. Lavoro, il quadro astrale poco favorevole vi spingerà ad allinearvi su obiettivi poco concreti. Lasciate perdere le chiacchiere di falsi maestri. Leone. Amore, ci sono tutte le prospettive per vivere un amore solido e duraturo, ma qualcosa vi porta a scivolare nei ricordi, rievocando eventi e persone del passato. I single potranno vivere una giornata di alti e bassi, forse sarebbe meglio trascorrere questo weekend in riflessione. Lavoro, tutto quanto seminato in termini lavorativi, questo fine settimana vi porterà i frutti che meritate. Virgine. Amore, tensioni e malumori tornano a fare capolino nella vita di coppia. Non stupitevi se oggi il partner si fa i fatti propri senza curarsi di voi, piuttosto fate qualcosa per spezzare il ghiaccio. In vista a un viaggio o una gita, i single hanno voglia di scoprire cose nuove. Lavoro, sole e nettuno opposti condizioneranno la vostra giornata lavorativa. Dovrete scegliere dove stare. Bilancia. Amore, godetevi questo momento di serenità e siate leggeri in amore. Organizzate qualcosa di carino, una cena, un invito in un posto romantico, per trascorrere un weekend speciale. Vita di società particolarmente attiva per i single, sarete al centro dellattenzione. Lavoro, oggi sarete molto disponibili coi colleghi e lavorerete di buona lena convinti che lunione faccia la forza. Scorpione. Amore, complice la coppia sole e nettuno intrigono, lamore è in cima ai vostri pensieri. La prima preoccupazione è far felici le persone care e per questo vi metterete da parte. Venere non farà mancare la voglia di amare ai single, si prospetta un weekend pieno di incontri. Lavoro, qualche piccolo scontro al lavoro potrebbe farvi innervosire, ma invece rimboccatevi le maniche e risolvete la situazione. Sagittario. Capricorno. Capricorno. Amore, non sarà un fine settimana al top, anche se non mancherà qualche piacevole notizia. La vostra situazione sentimentale volge forse al termine e questo virà trista. I single dovranno ritagliarsi del tempo per rimettere ordine tra pensieri e sentimenti. Lavoro, la vostra professionalità come sempre sarà molto apprezzata, sarete di grande aiuto per risolvere una questione importante. Acquario. Amore, oggi per amore potreste fare cose che mai avreste pensato, tanto audaci da sorprendere anche il partner. Venere vi rende forti e coraggiosi, pronti a tutto. I single spinti dalla passione coinvolgeranno nuove conquiste per vivere eccitanti avventure. Lavoro, state vivendo una certa serenità sulla sfera professionale e affettiva e trascorrerete un weekend di riposo. Pesci. Amore, oggi non mancheranno scontri familiari e confronti accesi con il partner che però si risolverà in men che non si dica. Sarà comunque un weekend di serenità e grande equilibrio di coppia. L'umore oggi non è dei migliori per i single, riposatevi, è meglio. Lavoro, a lavoro tutto andrà per il meglio, grande serenità anche con i colleghi dopo qualche turbulenza. . . . . . .